menù di fine anno ristorante al fettino d'oro per gli amici mezza mappina un pochino a voglia crura una capoccia che ha verdura una purgacca canzalata e due palla reganata vuoi che senza capire la fessa che friaria una centrilla che pelilla e una ricotta con fettino una menesta con la lesa e una cazza rinda fessa e per frutto riportuale una leccata sotto il palco una sfumata con cognacca e un rito in la purgacca un caffè corretto a gin tutto ma ne so faccio una purgacca canzalata che stia a culo ropa alata se non ti è piaciuto sto menù o ciappa un culo pure tuo patricio state buono